Nel nostro rotocalco della Movida Toscana, Marco Vigiani aveva un sogno, stare in una suite con due donne Con 10, con 20, con 100, con quant'anni volete perché sono tutte belle, sono tutte simpatiche Due già sono sudato, con due, no no due mi basta, mi basta, mi basta E quindi ho realizzato un sogno, siamo alla suite imperiale a Firenze, siamo tornati alla suite imperiale Perché? Perché questo nostro programma è appunto un rotocalco che spiega e racconta tutti i locali La Movida che succede in Toscana, Centro Italia, Italia Quindi siccome sta per aprire una nuova situazione a Firenze e molti cominciano a parlarne Noi vogliamo anticipare, capire cosa succede e come sarà l'estate fiorentina Ma sicuramente lo sai? No io ancora non so niente Questa è suite, si chiamerà Summer Suite Ma non lo sa ancora Ma fammi piacere A parte gli scherzi, non lo sappiamo nemmeno noi, non lo sapete nemmeno voi Andiamo dentro e scopriamolo Noi ce la tiriamo Andiamo a scoprire cosa vuol dire su Summer Suite Summer Suite Stasera Anastasia Nardini, Marco Vigiani, Laura Toccafondi, Enzo Balsamo, Topo Gigio E lui, il nostro portabicchiere E ci porta anche a casa perché lui porta Porta bene, porta bene Porta bene, è vero, Topo Gigio porta bene Grande amico, andiamo alla squadra di plan Andiamo, andiamo, andiamo Summer Suite Imperiale Estate, sui bicchieri, dai Buonasera Ce la fate ad alzare tutti i bicchieri? Buonasera, Summer Suite Eccola qua Lui è un habitué Un habitué della suite imperiale Summer Suite No, se sei un habitué della suite devi esserci sicuramente anche Summer Suite Ci saremo tutti Si sta appena scaldando Stefano Fini Béza me, béza me, béza me money Come si fuere sta noce, la ultima festa Siamo in via Baracca, vero? Siamo in via Baracca, alla suite imperiale, dove storicamente c'è questo locale molto bello, poi si trasformerà e si trasporterà nell'Ungarni, per diventare una cosa meravigliosa estiva, ma tra poco ve la spiegheremo. Io senza Luca non so stare, io non posso restare seduto al disparte, né altre parti, non sono capace, di stare a guardare, quel pelato mangiare, e poi vengono, un brinderezzo, e con essi incontro, ma ragazzi ti diamo. Gino Sound canta, mette la musica, ci fa divertire tutta la notte qua, nelle serate più belle della suite imperiale. Passerò solo ad andare via, senza conto a principi per favore, ogni cosa basta che sia che sia il tuo tempo, che sia il tuo tempo, che sia il tuo tempo, che faceva fremere, gridare contro il cielo, non lasciarmi solo noi. Laura, tu che affondi, Marco Vicenza è già imboscato, non andarti là, Anastasia, meglio. Senza te morire, senza te rispondere, senza te rispondere, senza te rispondere, senza te Oh! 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 E allora, eccola, dottoressa Montini. Dottoressa perché da oggi è laureata, da oggi devo chiamare dottoressa Rabina. Rabina, sì, dottoressa Rabina. Dottoressa Rabina, vero? Per due volte laureata però sono a fare la cameriera, ragazzi. Doppia dottoressa, due volte laureata. Mi sento male due volte. Mi puoi curare, dottoressa? Dotto. Uno abbraccia la ragazza, dopo che bevo a pianto. Poi lui si spreccia la voce e riconvince a piantare. Poi lui si spreccia la voce e riconvince a piantare. Poi lui si spreccia la voce e riconvince a piantare. Poi lui si spreccia la voce e riconvince a piantare. Poi lui si spreccia la voce e riconvince a piantare. Poi? Poi. E' quello il problema. Però poi balla e cambia tutto. Infatti, ancora l'Anastasia non ti ha conquistato. Ma ora balla e ti conquisterà. Poi lui si spreccia la voce e riconvince a piantare. Poi lui si spreccia la voce e riconvince a piantare. Poi lui si spreccia la voce e riconvince a piantare. Lì ho giocato tanti anni a calcio femminile. Lui è nell'Alianese ed è numero uno. Lo salutiamo Armando. Ciao. Ma è bene tutto quello che stai dicendo? E lei è bellissima. La trovate qua alla suite ma la troverete anche alla Summer School, vero? Certo. Gli occhi come tu a non pensi di me, tu non sei come ti vedevo io. Un autotreno mi riuscisce dietro Ma perché hai fatto il mondo così triste ti ho? Non riesci di fare l'agile e la strada mi corrono accanto a cui io se l'imposte Ma l'aglio non è un piatto, non è più me lo sta Che mi spinge nella notte Il dolore è lato di fuoco rosso Che posso amore che io non posso più, non posso più Non pianta mia, non pianta mia Ah ce n'hai tante qua la suite? Adesso non la ripete E' vero, è vero, è vero Sei venuta d'equita a me Fa molto caldo, ha fatto il tutto e legato ai capelli Lui se l'hai proprio tolti perché fa caldo Ma tra poco andremo all'aperta, Salme Sweet E lui con gli occhi azzurri ci sarà Te li porti anche d'estate le occhi azzurri Brilla di luce propria Ma gli occhi azzurri te li porti dietro anche d'estate Li porti anche Salme Sweet Falli vedere, falli vedere Amore, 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 amore Cara, lo so, sono tutto spettinato, non ti piaccio così Però che ci posso fare? Sono un fiode allenato anch'io Grazie, grazie Non sia bravissima Sweet imperiale Allora la più bella in assoluto nella suite imperiale Bella come il sole porterà anche il sole di notte al Salme Sweet È lei la Summer È lei la Summer La suite c'è la Summer Lei è Sun, è il sole del Summer Sweet Sono troppo buoni loro Lei, sai chi è lei? Chi è? Ma chi è? La Luchina Ah, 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 dimmelo prima La conosciamo venire Noi la chiamiamo Luchina, non so perché ma la chiamiamo Luchina In realtà il tuo nome è Barbara E vi aspetto quest'estate alla Summer Sweet Dove troverete Luca e Barbara E tutti quanti noi perché ci saremo tutti Una bella serata, sì sì, abbiamo mangiato bene Siamo stati in piacevole compagnia La cucina è buona e la compagnia è ottima Ciao Planet Ciao Planet Benvenuti alla suite Siamo sempre qui alla suite imperiale Lui è Piero, io Luis e lui è Joe Complimenti per i pettorali Complimenti a Giubbotto Siamo di stelle Eh, giacca li ho costruito io Comunque preparatevi e prepariamoci per la Summer Sweet Va bene Siamo tutti a pressione E' certo, è certo All'aperto E' gratuito, mi ringrazio anche con tu E ci sono tantissime belle donne Tante donne Tantissime, ma belle, ma poi molto belle Sì, sì E poi qui invece hanno messo la luce Della verità Della verità Perché? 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 Che vuol dire? E lui mi ha risposto questo No, che esce e vedo mi sono realmente E scappon tutti No, perché è successo anche la mattina E tu ti svegli e dici Scusa, ma te che tu sei? Ma come? Non è il suo caso perché lui è serio È la luce della verità Però tanti suoi amici hanno raccontato questo Che appunto Dentro zippo e dice Beh, andiamo fuori E fuori hanno visto la luce E le donne sono tutte belle Alla strada è sempre bella Dentro e fuori è sempre bella Questa è la mia fidanzata La tua fidanzata? Sì, la stasera Lei non lo sa però E l'ha detto alla luce Quindi vuol dire un complimentone Ma lei non lo sa però Cacchio, ma lui ti ha visto Ti ha visto sotto i faro Ti ha visto sotto i faro Ma l'ha visto sotto i faro Guardi bene Aspetta, la metto sotto Aspetta Vedere Confermi, confermi Confermi Sì, la accendiamo Accendiamo No Sì, la accendiamo Faccio ballare anche lui Come ci va? La patata La mamma Lei ha la patatina Vero ha la patatina? Certo Vero? Ah no, è questa Effettivamente è questa Ha la patatina Perché qua si può mangiare Anche le patatine A che ore sono? Mezzanotte e mezzo Perché la patatina è una cosa Molto richiesta qua Moltissimo Che sai Che sai ti chiami? Vittoria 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 In una situazione In una situazione fantastica Che si chiamerà Summer Swing Che ne ha la patata Mi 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 mi. Una situazione fantastica La patata è di fa Perciò Prossima apertura, vero? Summer Suite L'estate è summer, la suite continua anche l'estate Questa è una cosa bellissima Tu hai ricreato l'estate sul nostro famosissimo fiume l'Arno Che è bellissimo, è valorizzato La ricchezza dell'Arno fiorentino che abbiamo e che non è valorizzata Vero? Hai detto benissimo E io nella piccola parte dell'Arno, diciamo Firenze Sud Una fettina dell'Arno Ho preso questa fettina di Arno Dove verrà fatto questo locale che sarà la suite Summer Suite Grazie anche a Calamino Marco Summer Suite Summer Suite è nata insieme a Marco Io sono orgoglioso perché sono felice Che viene rivalorizzato l'Arno Io andavo a Villa Casara, andavo a quei locali Stai parlando di anni bellissimi Non ci sono più Ora c'è il Summer Suite, sono felice Noi cerchiamo di ricreare dei momenti belli Questo Summer Suite, questo salotto fiorentino Sarà un salotto bellissimo Riva all'Arno, molto bello, tutto bianco È vero che ci metti i divani a Riva all'Arno? È tutto a divani, è un salotto Tutto elegante a Riva all'Arno, sotto le stelle, è vero? Sotto le stelle Ti immagini, il salotto bello di una villa lo trovi sull'Arno No, davvero Tutto pelle bianca, è bellissimo, bello È sano divertimento Com'è la storia qua Com'è la storia qua della Suite Imperiale in via Baracca L'Ungarno Colombo rinasce l'Arno Grazie a Luca Grazie Luca Poi ufficializzeremo la data Vediamo il tempo Maggio, maggio è sicuro Maggio è sicuro Grande Luca Continua la Suite Imperiale Maggio, maggio è sicuro